Shabbat Shalom Voglio augurare Shabbat Shalom a tutti quanti, alla famiglia, a quelle altre sezioni di questa perché è bellissimo che ci stiamo divertendo e fra un po' sarà Shabbat quindi Shabbat Shalom Ciao, ciao! Allora, voglio direvi a tutti i miei amici e amici. Questo è un'ottima donna. Qui mi ha messo con molti amici e fare molti cose molto bene. Questo è un'ottima donna. Vi saluto con tutti. Vi saluto con i miei amici e i miei amici. Sono tutti i miei amici. Non mi ha mai avuto il nostro lavoro. Quindi penso che ci sono. Shabbat shalom! Mi nomatam Danila I'm from Kazakhstan, city Talmaty I'm in the summer camp, Big Idea It's a very interesting place where you can meet with a huge number of people and I'd like to invite everyone to visit this camp and I'd like to say hello to my parents and sisters Shabbat shalom! Shabbat shalom! Shabbat shalom! Shabbat shalom! I've gotten new friends,idée I'm very productive and I'm hoping to come here again In my presence Shabbat shalom Os мощos and Cristo Shabbat shalom to your family and friends and friends This camp is really beautiful This camp is just so the land and many, many other people is田心 and his family and of my friends so I've got plenty of fun here also I got to meet all the people, from last year in the year before and it's just amazing here so Shabbat Shalom